Dalmone presenta il merenderò Lela, che la aspettava? Della che aspettava? Miguel! E su, mi?! Et ti, et ti, e ti non dize niente Miguel! Miguel son sempre mi! Come bello il circo equestre con le tigre e coi leoni, i mucciacci stanno buoni per vedere il circo equè. Come bello il circo equestre con le tigre e coi leoni, i mucciacci stanno buoni per vedere il circo equè. E tu Miguel, sei sempre lì? Cosa fai sotto il sombrero? Sto aspettando il merendero Merende a scelta, ogni giorno un gusto diverso e prodotti sempre freschi di buon cioccolato E alle altre merende si aggiunge ora un merendero tutto nuovo Il merendero garantito dalla qualità talmone